Grazie E' una dedica Ah ti ho parlato Sì, devi dire qualcosa Sono felice di stare qui Insieme ai miei ragazzi Capitano a me Uno più coiore dell'altro Che scene Che scene madre Quella del lago Ma Corrado l'ha vista No La pizza, vero? Quella l'ha Che è in Londra Corrado Tu che sei abituato A farti riprendere dalla cinepresa Vieni qua Recitate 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 No, quello è troppo serio No, quello che ieri sera E' venuta a vedere I Shakespeare in Love Praticamente era tutta Romè e Giulietta Lui tutte le battute diceva Cioè io sentivo il film E sentivo lui che parlava Dicavo Decidi o te o il film Tutte lui I versetti Tutti lui sapeva a memoria Ma gente che ti sia? Ma se è un bambiano Diceva Però lo sentivo C'è un bambiano qua No Sì, sicuramente è viva E calda Però anche originale direi C'è contenta? Beh sì, dai È un po' diversa da Dalle case che hanno i vostri amici C'è diversa questa Dai, molto E vabbè Di chi è il gusto? Di tutte e due Ma forse è più suo Perché lui l'ha ristruttato Lui ha montato quel mobile I quadri non c'erano In questa casa Lui ha fatto montare questi specchi Enzo L'ha incazzata di lui Ha fatto tutto lui Insomma, ha fatto tutto lui Eh?